Molte persone credono erroneamente che il bruxismo notturno dipenda solo dalla masticazione. In realtà c'è molto di più. Infatti, alla base vi è un'iperattivazione del sistema nervoso, quando in realtà dovrebbe essere meno attivo la parte ortosimpatica a favore di quella parasimpatica, quindi stiamo parlando del sistema nervoso autonomo, proprio per permettere i processi di recupero durante la notte e favorire il sonno. Questo non avviene. Infatti, il bruxismo notturno è classificato come un disturbo del sonno, come altre disfunzioni che vedremo poi più avanti. Durante la notte, questo continuo digrignamento dei denti può essere alimentato sia da una malocclusione sia da delle apnee notturne già presenti nel soggetto. Il nervo trigemino, infatti responsabile della muscolatura masticatoria, cerca di attivare la muscolatura per compensare e correggere questo disallineamento dei denti, questa malocclusione, e quindi non fa altro che attivare ulteriormente la muscolatura masticatoria, aumentandone l'attività e quindi favorendo il digrignamento dei denti. Si crea quindi una reazione a catena. Le apnee notturne, inoltre, sono un ulteriore disturbo del sonno, quindi anch'esse fanno sì che il nostro sistema nervoso autonomo venga alterato, disequilibrato e soprattutto impediscono al sistema nervoso autonomo parasimpatico di favorire i processi di recupero notturni. A seguito di questa continua iperattività della muscolatura masticatoria piuttosto che delle apnee notturne si verificano dei continui microrisvegli inconsci. Di conseguenza tutta la muscolatura masticatoria rimane sollecitata e iperattivata, quando in realtà dovrebbe essere rilassata. È come se il corpo non riuscisse a spegnersi completamente e questa iperattività della muscolatura masticatoria e il digrignamento dei denti diventa una conseguenza di questo disturbo del sonno. Se pensi di soffrire di bruxismo notturno, scrivimi bruxismo nei commenti e vedrò come posso aiutarti. A presto!